Val Rosandra L'edera verde sul muretto mi aspetta ed è gentile, parla al mio cuore, ritrovo pensieri di ragazza mai rimossi da lì, vivono impigliati tra le siepi e gemme decise eternamente a sbucciare, primo le marzoline mi salutano giocose, nascoste tra fili d'erba e i sogni pronti ancora a volare. L'edera verde sul muretto mi aspetta ed è gentile, parla al mio cuore, ritrovo pensieri di ragazza mai rimossi da lì, vivono impigliati tra le siepi e gemme decise eternamente a volare.